Il vento scuote a lori e pini, ai vetri giù acqua, tra fiumi e luci la costa la vedi a tratti, poi nulla. La mattinata si affina nella stanza tranquilla, un filo di musica rock, le matite, le carte. Sono felice della pioggia, o dè inesistenti, proteggete l'idilio, vi prego, e che altro potete, o dè d'autunno indulgenti, tormenti, meste di frasche le tempie, come maestosi quei vostri luminosi cumuli. Quante ansiose formiche nell'ombra.